E salve a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video. Sono Marco e oggi vi parlerò dei dinosauri più grandi di sempre. Allora ragazzi, questo video, mi raccomando, seguitelo con attenzione perché parla di animali molto, veramente molto belli, ma soprattutto molto grandi, i più grandi che hanno solcato il pianeta Terra. Ragazzi, buona visione. Tredicesima posizione, Parasauro lupo, altezza 5 metri, lunghezza 10, peso 2,3 tonnellate, periodo Cretaceo superiore. Dodicesima posizione, Triceratopo, altezza 3 metri, lunghezza 9, peso 5 tonnellate, periodo Cretaceo superiore. Undicesima posizione, Stegosauro, altezza 4, lunghezza 9 metri, peso 5 tonnellate, periodo Cretaceo superiore. Decima posizione, Allosauro, altezza 5 metri, lunghezza 12, peso 4,5 tonnellate, periodo Giurassico superiore. Il leone del Giurassico è soprannominato questo dinosauro. Nona posizione per il Carcharodontosauro, altezza 5,2 metri, lunghezza 13, peso 8,2 tonnellate, periodo Cretaceo inferiore. Ottava posizione, Giganotosauro, altezza 5,5 metri, lunghezza 13, peso 13,3 tonnellate, periodo tardo Cretaceo. Settima posizione per il Tyrannosaurus Rex, altezza 6 metri, lunghezza 13, peso 6,5 tonnellate, periodo Cretaceo superiore. Sesta posizione, Spinosauro, altezza 5 metri, lunghezza 14,3, peso 20 tonnellate, periodo Cretaceo superiore. Quinta posizione, Diplodocus, altezza 11 metri, lunghezza 28, peso 20 tonnellate, periodo Giurassico superiore. Quarta posizione, Brachiosauro, altezza 13 metri, lunghezza 23 metri, peso 32 tonnellate, periodo Giurassico superiore. Terza posizione, Apatosauro o Brontosauro, altezza 8 metri, lunghezza 24, peso 35 tonnellate, periodo Giurassico superiore. Cioè 35 tonnellate ragazzi. Seconda posizione, Mamenchisauro, altezza 16 metri, lunghezza 25, peso 35, periodo Giurassico superiore. E prima posizione, Argentinosauro, il più grande dinosauro mai esistito, la più grande creatura mai esistita, altezza 20 metri, lunghezza 40, peso 100 tonnellate, periodo Cretaceo superiore. Guardate in proporzione all'uomo, quanto è piccolo l'uomo e quanto è grande lui. Grazie per la visualizzazione, iscrivetevi, commentate, mettete un bel mi piace, alla prossima.